Ciao ragazzi, sono Marco per gli amici del Cuso e benvenuti a una nuova puntata, edizione speciale Nobel per la Fisica 2016 della fisica che non ti aspetti. Come saprete, settimana scorsa sono stati consegnati i Nobel per la Fisica 2016 e l'Accademia Reale delle Scienze svedese ha ignorato la mia mail con la quale li informavo che io settimana scorsa non avevo il tempo di girare il video e quindi gli chiedevo di posticipare la consegna dei premi a questa settimana. Ma si vede che il mio svedese è un po' arrugginito. Scherzi a parte, il premio quest'anno è stato consegnato a David Towles, Duncan Haldane e a Michael Kosterlitz e la motivazione è per gli studi teorici compiuti sulle transizioni di fase topologiche e sugli stati topologici della materia. E io già sento le vostre domande perfettamente legittime. Andiamo con ordine. Innanzitutto, cos'è una transizione di fase? Una transizione di fase è una variazione delle proprietà fisiche o dello stato fisico di un materiale, in genere provocata dalla temperatura o da altri fattori come i campi magnetici, e che ha la caratteristica di essere piuttosto brusca, di avvenire abbastanza rapidamente. Una delle più famose è sicuramente la transizione da cristallo ben ordinato, dove gli atomi sono disposti in un reticolo molto preciso e più o meno fortemente legati tra di loro, allo stato fluido, dove gli atomi invece sono disordinati e interagiscono tra loro solo blandamente. Ma ci sono anche altre transizioni di fase, per esempio quella che porta un materiale da uno stato, diciamo così, normale allo stato superconduttore, di cui avevamo già parlato in un altro video che vi linko qui nelle schede. In quel caso è la resistenza elettrica del materiale a cadere da un valore finito a zero. E adesso veniamo alla parte relativa alla topologia. Per molto tempo si è ritenuto che in un sistema bidimensionale, cioè un sistema di atomi il cui spessore è esattamente limitato a quello di un singolo atomo, non fosse possibile avere delle transizioni di fase, perché non è possibile avere degli stati, delle fasi ordinate. Questo a causa delle fluttuazioni termiche troppo grandi causate dagli effetti della meccanica quantistica in un sistema del genere. Ma negli anni 70 Kosterlitz e Towles dimostrarono che da un punto di vista teorico questo invece è possibile, ma bisogna considerare una categoria di transizioni un po' diversa. Alcuni di voi mi hanno chiesto se il termine topologico o topologia in questo contesto viene utilizzato con lo stesso significato con cui lo utilizzano i matematici. E la risposta è sì, è proprio lo stesso. In matematica la topologia è quella branca che si occupa di studiare come una struttura o un oggetto, se vogliamo farla più semplice, può essere trasformato, almeno idealmente, in un altro oggetto e di come sono fatte le trasformazioni che legano l'uno all'altro. Per esempio, secondo la topologia, questa tazzina da caffè e questa ciotola sono equivalenti, perché potete immaginare con poca fantasia in realtà una trasformazione che dilati e stiracchi questa tazzina fino a trasformarla in questa ciotola. Siccome tale trasformazione non prevede l'applicazione di tagli o di fori, viene definita continua e questi due oggetti vengono per questo definiti equivalenti. Invece, questa stessa tazzina non può essere considerata equivalente a quest'altra tazzina, perché questa ha un manico e quindi non esiste nessuna trasformazione continua che porti questa in questa. È sempre necessario operare un taglio, un foro, e questa operazione è quella che in questo ambito viene definita transizione di fase topologica. In un materiale bidimensionale portato a bassa temperatura possiamo identificare dei vortici di una qualche proprietà, lì dipende dal tipo di fenomeno che stiamo osservando. Questi vortici però risultano accoppiati tra di loro e quindi hanno una specifica topologia che però può essere osservata solo guardando il sistema nel suo insieme, non localmente. Localmente non vedremo nulla. Aumentando la temperatura però o aumentando altri parametri è possibile che questi vortici si disaccoppino
e questo disaccoppiamento porta a una topologia diversa, è analogo al tagliare un oggetto e quindi a una fase finale differente. Ma perché si è andati in questa direzione? Perché la meccanica quantistica non risulta sufficiente a descrivere sistemi costituiti da molti atomi, bidimensionali, ultrafreddi, sottoposti a campi magnetici molto elevati. Altro no? Duetti di prosciutto tagliato fine non vogliamo metterceli? L'approccio topologico di Thouless invece risulta essere molto efficace ed è in grado di descrivere dei fenomeni quantistici in cui alcune proprietà del materiale variano in maniera quantizzata, come per esempio l'effetto Hall quantistico. Nell'effetto Hall quantistico, in un conduttore bidimensionale sottoposto a un forte campo magnetico, si ha che la conducibilità del materiale risulta essere quantizzata. All'aumentare del campo magnetico essa cambia, ma non in maniera continua, cambia a scalini. Ebbene, l'approccio topologico di Thouless è in grado di giustificare questa variazione, vedendo in ogni scalino praticamente l'applicazione di un nuovo taglio, il cambio della fase topologica. L'approccio di Thouless, che va a guardare tutti gli elettroni che partecipano alla conduzione come un unico fluido quantistico, ci dice che il salto di conducibilità è dovuto alla trasformazione topologica di questo fluido da un bicchiere a una tazza col manico. Questo tipo di studi ci permette di comprendere meglio fenomeni come la superconduttività, la superfluidità, che sono fenomeni che hanno un impatto e una possibile applicazione non soltanto nella fisica dello stato condensato, della fisica dello stato solido come viene chiamata, ma anche in molti altri settori, inclusi molti settori di interesse tecnologico. Bene ragazzi, questo video finisce qui. Se volete sapere qualcosa di più sulla topologia, non chiedetela a me che non sono un matematico, chiedetela a Naum del canale MathMind e così magari mi manderà definitivamente al diavolo. Noi ci vediamo al prossimo video e mi raccomando, siate curiosi, la fisica è là dove non ve l'aspettate.